Qui l'ortica non manca, sono venuta a caccia di ortica per fare il macerato. Puzza! La Filippo! Puzza, puzza! Doppio uso del macerato, sia per quanto riguarda la prevenzione degli afidi e di altri insettini, sia come fertilizzante. Proprio un bel raccolto di ortica ho fatto. L'ortica ha la caratteristica di pungere, come sapete, però dopo poco tempo che è stata raccolta non punge più. Portatevi i guanti naturalmente, perché da fresca può dare molto fastidio. Per preparare il macerato d'ortica servono solo due ingredienti, uno è l'acqua e l'altro è l'ortica. Intanto riempio un secchio. Le proporzioni sono di 1 a 10 all'incirca, quindi per un chilo di ortica sono 10 litri d'acqua, poi insomma si fa ad occhio. Ho messo l'acqua nel secchio e adesso vado ad aggiungere l'ortica. Se si fa macerare per una quindicina di giorni otterremo un fertilizzante, invece con una giornata in ammollo, diciamo così, si ottiene invece un antiparassitario contro gli afidi, contro la cocciniglia e cose del genere. Questa ortica in particolare è stata raccolta in un luogo ombreggiato e pare che all'ombra ci sia l'ortica più ricca di sostanze nutritive adatte per diventare fertilizzante, mentre al sole c'è quella più ricca di acido formico per diventare antiparassitario. Tra un paio di settimane circa sarà il momento di filtrare l'ortica per ottenere il fertilizzante. Il mio macerato d'ortica si trova qua, in questo secchio, l'avevo coperto un po' con un sacco, lo colo, ho pensato di utilizzare questo retino, spero che funzioni, è la prima volta che lo utilizzo a questo scopo, ma mi è sembrato comodo, lo metto nel secchio e poi questo macerato così stagionato, perché 15 giorni sono tanti, lo utilizzerò come fertilizzante. Posso utilizzarlo sia nella terra direttamente annaffiando le piante, sia anche come fertilizzante fogliare. L'importante poi è diluirlo, ma lo vediamo. L'ortica crea un fertilizzante molto utile per lo sviluppo delle piante, perché contiene sia azoto che magnesio che ferro. Ed è uno di quei fertilizzanti che non hanno la capacità di creare nuovo humus, quindi di arricchire il suolo, ma sono, diciamo, di pronto utilizzo per le piante. Lo vado a colare e a sentire quanto puzza. Ah, come puzza! Credo che ci sia finita dentro anche un po' d'acqua piovana, il secchio è completamente pieno, più di quanto non l'avessi lasciato, ma non importa, sarà solo un po' più diluita. Puzza parecchio, è proprio il puzzo di letame. C'è molto azoto, non vorrei versarmela nei piedi. Filippo! Adesso me la verso nei piedi, infatti. Il fatto che sia così piena mi crea dei problemi. Ah, come puzza! Ah, aiuto! Puzza tantissimo! Puzza, puzza! Puzza, allez. Ok, qui ci sono rimasti le stelle, un po' di foglie, le metterò nel compost. Questa roba fa bene anche nel compost. Due metodi per distribuire questo profumatissimo macerato. Allora, un metodo è quello di annaffiare con appunto il macerato, quindi ho preparato un innaffiatoio dove ho messo dell'acqua e dove andrò ad aggiungere il macerato. Le proporzioni va assolutamente diluito, perché altrimenti un eccesso di azoto potrebbe anche far male alle piantine. Le proporzioni di diluizione sono all'incirca di 1 a 20, poi dipende da quanto l'avete appunto fatto concentrato. Io mi sono resa conto che forse non è molto concentrato, era stato già diluito, quindi magari farò 1 a 10. Comunque, quindi significa 10 litri di acqua, 1 litro di macerato, ma potete diluirlo anche di più. Con questo andrò ad annaffiare, invece con quest'altro attrezzo qua, che è uno spruzzino per la distribuzione di qualsiasi cosa nell'orto, andrò a utilizzare la stessa diluizione nelle foglie.
Ok, quindi questo poi è anche quello che posso utilizzare quando ho il macerato ad hoc contro gli afidi. Ho preparato anche quest'altro ulteriore oggetto, che è una balla fatta però in materiali sintetici, perché voglio ulteriormente colare. Ci sono troppi residui di foglie ancora nel macerato e voglio colare meglio per evitare che poi le foglie mi vadano a ostruire o le uscite dell'innaffiatoio, o ancora peggio l'augello di questo. Ok, perfetto, funziona, l'acqua sta passando, il liquido sta passando sotto e il materiale solido rimane sopra. Così questo tipo di materiale è anche, diciamo, facile da lavare poi. Con il retino ho visto che ci vuole un po' di più a togliere i residui. Ok, quindi adesso nel mio annaffiatoio comincia ad esserci anche del fertilizzante, ne aggiungo ancora un pochino. La stessa colatura la faccio di qua. Qui è ancora importante che non ci siano residui, altrimenti quando vado a inserire questo qua per spruzzare mi si chiude subito questo e poi lo buttiamo. Faccio colare l'ortica prima qua e poi la passo nell'altro contenitore. Dai, facciamo prima così. Ok, ci siamo. Vado ad utilizzare questo macerato d'ortica sulle foglie e questo direttamente per annaffiare. Quanto se ne dà? Una cippa. Metticelo nel video. E il macerato va sulle foglie dei pomodori, così dovrebbe nutrirli e immagino anche proteggerli. Posso distribuirlo anche con l'annaffiatoio, in questo modo vado a nutrire le altre piante dell'aiola. Ecco qua. Abbiamo visto la raccolta dell'ortica, il periodo della macerazione, il filtraggio e la distribuzione. Il macerato d'ortica si può utilizzare in modo diverso, questo è importante, ricordatevelo, a seconda dei tempi di macerazione. Con 15 giorni avrete un fertilizzante, ma con sole 24 ore avete un ottimo antiparassitario, quindi che va bene contro gli afidi, ma anche contro altre avversità, come per esempio il ragnetto rosso. E comunque il macerato di ortica diventa anche un fertilizzante fogliare, quindi se lo distribuite sulle vostre foglie delle piante le nutrirà comunque. Spero che questo video vi sia utile, io aspetto però anche nei commenti i vostri consigli, perché sono sicura che molti di voi lo utilizzano da tanto tempo e avranno altri trucchi e segreti da condividere, quindi aspetto i vostri commenti. Grazie di aver visto il video e ci vediamo al prossimo. Ciao! Mi piace, mi raccomando, mi piace alla pagina e condividete. Ciao! Questo l'ho messo sulle foglie. Qual è il principio fertilizza?